Il ritorno dell'ex primo cittadino Maria Gomierato, per 2 volte sindaco, in corsa con le liste Noi la Civica e Azzolin per Gomierato sindaco. E poi il capogruppo del PD in Consiglio Comunale, Sebastiano Sartoretto, alla guida della coalizione Castelfranco Merita, formata dalle liste Sartoretto Sindaco, Democratici per Castelfranco e Castelfranco Civica. Sono loro a chiudere il cerchio degli sfidanti per guidare la città, una scelta che spiegano così. Conosco bene le potenzialità della mia città, conosco bene i suoi punti di forza e su quei punti di forza bisogna tornare a puntare perché in questi 10 anni sono stati in qualche modo dimenticati e Castelfranco è cambiata e non è cambiata in meglio. Ecco, io voglio farla tornare a quegli anni in cui era un orgoglio essere castellani. Mi candido perché ho messo assieme una squadra straordinaria di persone entusiaste, ma soprattutto capaci e competenti, che vengono dal mondo della professione, del volontariato, dell'associazionismo, del lavoro, che saranno in grado certamente con me di voltare pagina a Castelfranco. Quali sono allora le priorità per Castelfranco? La scuola insieme alla cultura, sono la salute, sono l'ambiente, queste sono le priorità e la soluzione, il miglioramento su questi fronti avviene attraverso una pluralità di azioni che noi abbiamo già ben descritto nel nostro programma e abbiamo le idee molto chiare. Al primo punto metto l'ospedale. L'ospedale va salvaguardato, bisogna bloccare lo smantellamento pezzo su pezzo della parte generalista che è stata fatta in questi ultimi anni. Altra priorità è l'edilizia scolastica. Non è pensabile che altri comuni vicini a noi abbiano speso 10 milioni di euro per un nuovo istituto e a Castelfranco i ragazzi del liceo continuino a stare nei container.